LUC EASY DANCE Siamo indietro anche dalla riga bianca per cortesia, voglio lasciare il campo completamente, anche lì molto indietro, grazie, scusate ma cerchiamo di lasciare il campo completamente libero, una visuale completamente libera per i nostri giudici. Pronti? Posizione partenza e possiamo dare il via! LUC EASY DANCE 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 LUC EASY DANCE